ci sono tutti capitano come hai ordinato 300 tutti i configli maschi che tramandino il loro nome marciamo per le nostre terre per le nostre famiglie per la nostra libertà marciamo dove i numeri di serse non contano niente spartani cittadini soldati schiavi liberati tutti i greci coraggiosi fratelli padri figli marciamo per l'onore per il dovere per la gloria marciamo i nostri compagni greci implorano una stoccata ai persiani sire bene preparerò qualcosa di adatto a loro gli adaxos che voglio lui e venti dei suoi soldati più bramosi e sopra sei battuto bene oggi la vera donna si anche tu forse se io fossi ferito terresti il mio passo forse ero talmente più avanti di te che non mi vedevi forse stavi offrendo il tuo aiuto ai te spiani gelosia non ti si addice amico mio ammazzate quei persiani perché a meno che non mi sbagli questa sarà una notte di furore al nostro re e ai nostri morti ora sarsa chi manderà contro di noi niente può più fermarci ormai persino il re si concede di sperare in qualcosa di più della gloria una speranza folle eppure esiste figli miei ascoltate non ci ritiriamo non ci arrendiamo questa è la legge di sparta noi obbediamo alla legge di sparta e quindi restiamo ci battiamo e moriamo una nuova era è cominciata a me come io ho riempito il mio cuore di odio bene non ci arrendiamo